Il tuo compagno digrigna i denti quando dorme? Potrebbe soffrire di bruxismo, una condizione che danneggia irreversibilmente i denti consumandoli e provocandone la mobilità. Intervieni prima che sia troppo tardi. Prenota una visita col dottor Molino. 30 anni di ricerche e di esperienza al tuo servizio per risolvere definitivamente il tuo problema. Med, per te ha scelto il meglio. E tu?